Buon sabato. Buon sabato. Buon sabato. Buon sabato. Allora, sono contento di essere qua con voi, di trascorrere il sabato con voi. Grazie agli anziani che mi hanno invitato per spezzare il pane di vita. Grazie a te. Grazie a voi. Allora, oggi il sermone che farò ho intitolato Isaia 53, l'incredibile storia d'amore. Sapete, vi ricordate di cosa parla Isaia 53? Vi ricordate un po'? Della passione di Gesù Cristo. Come sarebbe venuto, sarebbe morto per noi, avrebbe indossato i nostri peccati. Ma come mai ho intitolato questo un'incredibile storia d'amore? Sapete che siamo in una storia d'amore? Lo sapete? Sì. Siamo tutti in una storia d'amore, siamo la sposa di Gesù Cristo. Quindi oggi andremo un po' a vedere cosa dice, per capire un po', perché dice la White in questi due parole, dice il primo passo per avvicinarsi a Dio è rendersi conto e credere che Egli ci ama, perché proprio il suo amore, è proprio il suo amore che ci avvicina a Lui. Quindi è proprio il suo amore che ci avvicina a Lui. Dobbiamo capire meglio perché, e poi diciamo anche, lei dice, sperimentando questo amore riusciamo a rinunciare a noi stessi. Noi sappiamo che il messaggio che la dottrina, qual è la dottrina principale della Chiesa Adventista del settimo giorno? Qual è la nostra dottrina principale? Perché siamo stati chiamati sulla cena profetica, noi avventisti. Sì, abbiamo lo spirito di profezia, abbiamo la vela di Gesù, sì, però la dottrina principale che ci differenzia dagli altri è il santuario. È il santuario. Se qualcuno ci toglie il santuario, ci ha tolto tutto. Perché anche per poter lottare e allontanare l'eresia dobbiamo andare nel santuario. E nel santuario sappiamo come era costituito il santuario, sì o no? L'abbiamo studiato. C'erano 3 compartimenti. C'era il cortile, il luogo santo e il luogo santissimo. E nel luogo santo c'era l'altare dei sacrifici. Quindi oggi ci fermeremo un po' sull'altare dei sacrifici per capire in profondità quanto siamo stati amati da Dio. Perché di solito predichiamo, amiamo il prossimo, però è un po' sbagliato, perché anche i nostri antenati, i nostri pionieri avevano fatto lo stesso errore. Predicare la legge quando Cristo è fuori. Quindi se predichiamo la legge, predichiamo, sì, amiamo il nostro prossimo, ama il mio prossimo, amate i vostri prossimi, possiamo predicare per anni, la Chiesa sarà sempre divisa. È per quello che nel primo compartimento, che corrisponde alla giustificazione per fede, quindi il primo compartimento del santuario è in cui Dio mi salva dalle conseguenze del peccato. Il secondo compartimento, che era il luogo santo, in quel compartimento Dio mi salva dall'influenza del peccato. E il terzo, dalla presenza del peccato, che è la glorificazione. Perché di solito noi ci fermiamo alla prima tappa nel cortile, ci fermiamo lì, ci fermiamo sempre lì, siamo salvati per grazia, quando invece continua fino al luogo santissimo. Quindi oggi, grazie a Dio, cercheremo un po' di capire quanto siamo stati amati. Perché l'amore di Dio che ci avvicina a Lui, più so quanto sono stato amato, più amo Dio. E più amo Dio, perché sono la sorgente, allora posso amare il mio prossimo. Quindi è una conseguenza. Il comandamento dice: amerai il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutte le tue forze, allora amerai il tuo prossimo come te
però non posso amare il mio prossimo da me, perché vedremo un po' con qualche versetto per vedere com'è la sposa di Cristo. Noi siamo la sposa, no? Siamo contenti, wow, siamo la sposa, bello. E poi in Apocalisse 19 la sposa è tutta donna, piena, tutta bella, però la sposa attraversa tanti problemi nella storia, ostacoli. Quindi, visto che noi siamo la sposa sì o no? Ok, siamo la sposa, ma qual è l'idea? Vediamo un po' come pensa quella sposa. Perché la sposa, avete già notato ragazzi, uomini, quando corteggiate una donna che sa di essere bella, si fa più fatica o no? Si fa più fatica o no? Però quando la donna è un po' così, che lei pensa di non essere tanto bella, allora si fa meno fatica, fra virgolette. Però la sposa, cosa pensa la sposa di se stessa? Cosa pensa quella sposa di se stessa? Abbiamo in Apocalisse 3 la chiesa dell'Odicea che dice sono ricca, non ho bisogno di niente. Quindi questa è l'idea della sposa. La sposa pensa di essere wow. Quindi quando ha questa idea è più difficile che Dio possa parlare al suo cuore. È per quello che Gesù alla porta e bussa. Perché bussa? Perché è fuori, o no? Perché è fuori. Quindi noi siamo una storia d'amore. Avete già visto i film, no? Nei film, di solito vediamo nel film, c'è il brutto, c'è il buono e il cattivo. C'è il buono, c'è il cattivo che per fare del male al buono ruba sempre la moglie. È sempre così nei film, quasi sempre. Si ruba la moglie e poi il buono fa di tutto per andare a cercare la moglie e poi alla fine, quando ha già la moglie, si mette fine. O no, il film finisce lì? Finisce lì. Quindi noi siamo una storia d'amore. Allora, dove inizia la nostra storia d'amore? In Genesi 2, versetto 24, è scritto, Dio dice, per questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà a sua moglie e loro diventeranno una sola carne. E poi Paolo riprenderà questo versetto in Efesini 5:31. Lui dirà, per questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre e loro diventeranno una sola carne. Questo mistero è grande. Parlo di Cristo e la sua sposa. Quindi noi siamo la sposa. Ma qual è l'idea che abbiamo di noi? Qual è il nostro vero stato? Il nostro vero stato? Perché c'è una posizione prima del peccato e c'è un'altra dopo il peccato. Dopo il peccato cosa è successo? Possiamo aprire un po' le Bibbie? Leggiamo 2 versetti insieme. Vediamo qual è la condizione di questa sposa. Vediamo qual è la condizione di questa sposa. Andiamo in Geremia 17, versetto 9. Andiamo, qualcun altro apre Giobbe 14:4. Geremia 17, 9. Geremia 17, 9, ci siamo? Leggi un po', Simone. Il cuore è ingannevole più di ogni altra cosa e insanabilmente maligno. Chi potrà conoscerlo? Il cuore è ingannevole più di ogni altra. Però quella sposa sempre pensa, ma ha autostima troppo grande. Lei pensa di essere, però questa è la sua condizione, la vera condizione della sposa di Cristo. Non è che Cristo aspetta che la sposa sia già tutta bella, allora lui la viene a cercare. No, la sposa è già così. E in Giobbe 14, versetto 4, qualcuno ce l'ha? Giobbe? Chi può trarre una cosa pura da una impura? Nessuno. Chi può trarre una cosa pura da una cosa impura? E lui, quando si vede tutto il capitolo, si vede che Dio parla della condizione dell'uomo. Quindi la sposa di Cristo non è per niente bella, però lei pensa di essere bellissima. Però Dio non aspetta
che la sposa diventa tutta bella prima di venire a cercarla. Capito, fratelli e sorelle? Perché noi, se noi abbiamo un'autostima troppo grande, diventiamo arroganti e diventeremo come faremo la fine di Lucifero. Allora, perché Lucifero è caduto? A causa della sua bellezza. È stato corrotto dalla sua superbia, della sua bellezza. L'ha corrotto, perché noi, se non facciamo attenzione, passiamo oltre il piano che Dio ha per noi. Quindi la sposa di Cristo è in queste condizioni. Però Dio, Gesù, viene a cercare una sposa che è già rotta. Lui viene a cercare una meratrice. Perché noi siamo tutti peccatori, sì o no? E sappiamo che quando pecchiamo noi stiamo commettendo l'adulterio spiritualmente, sì o no? Quindi la sposa di Cristo è una meratrice, che ogni giorno lei cade, si rialza, però la sposa non pensa, non sa quanto è stata amata. E solo quando la sposa si renderà conto di quanto è stata amata che amerà il Signore suo Dio. E amando il suo Dio sarà allora trasformato e potrà amare il suo prossimo. Ci siamo? Ci siamo? Sì. Passa un po'. Va bene? Vai ancora un po' avanti. Quindi, e queste sono le lettere di amore che Dio ci manda. Queste sono le lettere di amore che Dio manda alla sua sposa. Lui dice, in Romani 8, 38, 39, infatti sono persuaso che né morte, né vita, né angeli, né principati, né cose presenti, né cose future, né potenze, né altezza, né profondità, né alcun'altra creatura potranno separarci dall'amore di Dio che è in Cristo Gesù nostro. Niente ci potrà separare dal suo amore. Quindi noi, la sposa non è come si immagina lei. Abbiamo visto che ha un cuore malvagio, siamo malvagi, è questo. Perché finché pensiamo di essere belli, no. Allora non potremo apprezzare quanto siamo stati amati. E poi Matteo 3, 17, ed ecco una voce dai cieli le disse, ecco una voce dai cieli che disse, questo è il mio diletto figlio nel quale mi sono compiaciuto. E noi siamo diventati figli di Dio ricevendo la luce. Quando Dio dice al suo figlio, non è solo al suo figlio, anche a noi. Perché ogni volta che sentivo questa frase, quando Gesù è uscito dall'acqua, allora una voce usciva dal cielo, ogni volta dicevo, wow, a me piacerebbe che Dio mi dicesse quella frase. Però studiando mi rendo conto, no, è anche per me, capito? È una frase che è anche per noi, una dichiarazione d'amore, capito? Quindi quanto siamo stati amati? Quanto siamo stati amati? E quando gli uomini, voi uomini, io, no, perché adesso per quelli che non sono sposati, oppure immaginiamo quando non eravamo ancora sposati, come si corteggiava una ragazza? Cosa si faceva? Ti porti un po' di fiori, la porti al cinema, la porti al ristorante, o no? Però Dio ci dice una cosa, leggiamo un po' Giovanni, andiamo un po' in Giovanni 12, 32, 33. Giovanni 12, 32 a 33. Sì. E io, quando sarò innalzato dalla terra, attirerò tutti a me. Così diceva per indicare di qual modo doveva morire. Ok. Quindi quando sarò, Gesù dice, quando sarò innalzato, allora attirerò tutti a me. Quindi la legge dell'attrazione, noi come uomini, quanti uomini quando tu corteggiavi tua moglie, facevi tutto per attirarla, o no? Quindi lui la legge d'attrazione di Cristo per noi è inimmaginabile. Lui dice
Allora, quando sarò innalzato, attirerò tutti a me. E dicendo così, parlava del modo in cui doveva... Quindi la legge dell'attrazione è la croce, capito? È incredibile. Quindi la croce che ti deve attirare a Cristo. Però la croce a noi non piace perché la croce è vergogna, è abbandono, è tradimento, capito? Quindi significa che nella croce c'è una profondità, qualcosa che dobbiamo scoprire, un tesoro nascosto. Però perché è quello che ci deve attrarre. Però invece, normalmente, naturalmente, non siamo portati a voler seguire Cristo. Ha detto, prendi la tua croce e seguimi. Per la croce non la vogliamo, però vogliamo la corona. O no? Quindi, questo è... La croce attrae. In quale modo la croce ci potrà attrarre? Se è vergogna, se è abbandono. Ci sono quelli che quando hanno abbracciato la chiesa anche avventista, che non erano ancora avventisti, oppure quelli che quando hanno abbracciato il cristianesimo, ci sono i parenti che sono allontanati, ci sono gli amici, però Cristo dice che è lì l'attrazione, nell'abbandono che troverai, quindi c'è qualcosa di nascosto. Allora andremo a leggere un po' qualche versetto per vedere cosa c'è di nascosto in quella croce che è così attraente. Va bene? Va bene? Allora per questo leggiamo un po' un versetto in Matteo 27. Allora leggo io in Matteo 27 versetto 46 è scritto: e verso l'ora nonna Gesù gridò a gran voce: Eli Eli lama sabachthani, cioè Dio mio, perché mi hai abbandonato? Dio dice: perché mi hai abbandonato? Lui è la croce, però è lì che si trova il tesoro nascosto. Come possiamo fare a trovare il tesoro nascosto quando Gesù dice: perché mi hai abbandonato? Quindi andiamo a vedere un po', con la grazia di Dio, cosa c'è di nascosto lì. Perché mi hai abbandonato? Perché Gesù dice: perché mi hai abbandonato? Perché Gesù ha su di lui tutti i peccati del mondo, sì o no? Sì. Abbiamo letto il versetto Giovanni 1,29. Ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del... Ma dove va il peccato? Domanda, dove va il peccato? Cosa crea la separazione fra noi e Dio? Cosa? Ok, leggiamo un po' Isaia 59, versetti 1 e 2. Isaia 59, versetti 1 e 2. Ecco, la mano del Signore non è troppo corta per salvare, né il suo orecchio troppo duro per udire, ma le vostre iniquità vi hanno separato dal vostro Dio. I vostri peccati li hanno fatto nascondere la faccia da voi per non darvi più ascolto. Ok, cosa mette la separazione fra noi e Dio? È il peccato, quindi c'è una separazione fra Dio e Gesù e lui risente questa separazione. Perché mi hai? Perché lui sta soffrendo, lui prende su di lui, è l'agnello di Dio che toglie il peccato. E dove mette il peccato? Poi ci sono qualche versetto con cui cercheremo di avere più chiarimento. Quindi il peccato mette la separazione fra noi e Dio, nello stesso modo in cui Gesù, prendendosi di lui i nostri peccati, si crea una separazione fra lui e Dio. Dove Gesù è stato abbandonato? Dove? Vi ricordate in Genesi 3, versetto 9, quando lui chiede a Adamo: dove sei? È strano perché Dio sa tutto, è onnipotente, onnisciente, onnipresente. Anche quando Adamo era nascosto, lui era lì, però comunque chiede: dove sei? Dio non sa? Lui sa dove è Adamo, perché nel Salmo 23 al versetto 4, leggiamo un po' il Salmo 23 versetto 4.
Salmo 23, versetto 4. Salmi. Dove sei? Versetto 4. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e la tua verga mi danno sicurezza. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della... Non temere perché tu sei con me. Dove? Dove è con lui? Nella valle dell'ombra della morte. Quindi quando Dio dice a Adamo dove sei, lui sa già dov'è. Lui sa che Adamo è perso. Lui sa che è nella valle dell'ombra della morte. Per poter riscattare Adamo lui deve entrare nella fossa. Lui deve entrare nella fossa. Immaginiamo un po', vai un po' avanti. Una fossa, vai un po' più avanti, più ritorneremo. Più avanti. Immaginiamo una fossa. Ancora. Ok, immaginiamo una fossa in cui siamo caduti. C'è Adamo e ci siamo anche noi con Adamo. O no? Ci siamo anche noi con Adamo nella fossa. Immaginiamo un psicologo che passa vicino alla fossa, lì fuori, e ci guarda, ci vede dentro. Dice, oh, Vitali, come stai? Cosa ci fai lì? E poi Vitali vuole essere salvato o no? Ma cosa risponderà lo psicologo? Secondo me forse hai perso la mente, forse non hai mangiato bene, forse è una cosa che hai avuto nella tua infanzia, capito? Però non ti salva. Perché lui vuole salvare, il suo psicologo non salva fino alla radice, trova la soluzione solo ai sintomi del problema, perché il vero problema è spirituale. Quindi, e poi immaginiamo un geologo, un geometra che passa lì, e poi ci dice, Vitali, cosa ci fai lì? Si sono caduto. Lui come inizia a immaginare, allora secondo me, se forse c'era un sasso lì, c'era una piccola montagna, allora ci è inciampato e sei caduto dentro. Però non sei salvato. Immaginiamo un musulmano che passa. Allora devi pregare, Vitali, devi pregare 3 volte al giorno, digiunare, fare questo. Le opere. Immaginiamo allora è Gesù che... Solo il cristianesimo risponde a questo. Tu sei nella fossa, tu vuoi essere salvato. Allora, cosa risponderà Gesù? Quando lui dice dove sei? Abbiamo letto nel Salmo 23, versetto 4, quando anche camminassi nella valle dell'ombra della... Tu sei? Dove? Nella valle dell'ombra della morte. Significa che Gesù per salvarci deve entrare nella fossa, farmi uscire e rimanere nella fossa. E la fossa un po' corrisponde alla morte seconda. Perché solo lui ha fatto l'esperienza, in modo che noi che crediamo in lui non possiamo fare l'esperienza della separazione totale dal Padre. Quindi questo, perché Gesù è stato abbandonato? Perché aveva su di lui tutti i peccati. Perché è stato abbandonato? Galati 3:23, no, 3:13. Leggiamo un po', Galati 3:13. Perché Gesù è stato abbandonato? Galati 3:13. Cristo ci ha riscattati dalla maledizione della legge, essendo divenuto maledizione per noi, poiché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. Ok, Cristo è stato noi leggi ancora? Ci ha riscattati? Ci ha riscattati dalla maledizione della legge, essendo divenuto maledizione per noi, poiché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. Cristo è stato maledetto alla croce, o no? Noi siamo africani, ci sono anche sudamericani, forse quelli che sono italiani
non possono proprio immedesimarsi, nel senso che nel fatto che di solito da noi ci sono tante persone, appena fai una cosa alla mamma, manchi di rispetto o ti maledisco. Capito? Non so se da voi anche così. E la gente ci crede, però Gesù è stato maledetto, ha preso su di lui tutte le maledizioni, perché Gesù prendendo su di lui tutte le maledizioni è l'agnello di Dio che toglie il peccato, perché se toglie il peccato dal mondo, allora tolgo questo peccato, allora il peccato rimane in me e lui rimane senza, o no? Ci siamo? Ci siamo? Per quanto siamo stati amati da Gesù. Allora, leggiamo un po' 2 versetti, vediamo un po' come è successo durante il processo di Gesù per capire bene, perché è stato maledetto. Allora, andiamo un po' in Giovanni 18. Giovanni 18, ci siamo? Dal versetto 19 a 31. Sì. Il sommo sacerdote dunque interrogò Gesù intorno ai suoi discepoli e alla sua dottrina. Aspetta, un attimino, versetti, scusa, 29 a 31. 29. Pilato dunque uscì verso di loro e disse: quale accusa portate contro quest'uomo? Ok, bene, grazie. Continua. Essi risposero e gli dissero: se costui non fosse un malfattore, lo avremmo dato nelle mani. Ancora. Ok. Ecco, Pilato dunque, come ha letto la piccola, a noi non è lecito farne morire nessuno. Chi risponde? Sono i farisei, i sadducei. Pilato dunque andò fuori verso di loro e domandò: quale accusa portate contro quest'uomo? Essi gli risposero: se costui non fosse un malfattore, non te lo avremmo dato nelle mani. Pilato quindi disse loro: prendetelo voi e giudicatelo secondo la vostra legge. I giudei gli dissero: a noi non è lecito far morire nessuno. Non è vero, perché in Giovanni 8 avevano cercato di uccidere la donna adultera. Non è vero, loro mentevano. Allora, vediamo bene. Gesù è accusato di essere un malfattore davanti a Pilato. Ci siamo, no? Quanto siamo stati amati? Gesù è accusato di essere un malfattore. Però questo è un altro processo. Prima di questo processo c'è stato un altro processo di nascosto durante la notte da Caifa. Andiamo un po' a vedere cosa è successo durante il falso processo. Andiamo in Matteo. No, vai più. Ok. Vediamo un po' cosa è successo durante questo processo. Dal versetto Matteo 16, 61 a 68, 63 a 68 è scritto: finalmente se ne fecero davanti 2 che dissero: costui ha detto, io posso distruggere il tempio di Dio e ricostruirlo in 3 giorni. E il sommo sacerdote alzatosi in piedi gli disse: non rispondi nulla, non senti quello che testimoniano contro di te? Ma Gesù taceva. E il sommo sacerdote gli disse: ti scongiuro per il Dio vivente di dici se tu sei il Cristo, il figlio di Dio. Gesù gli rispose: tu hai detto, anzi vi dico che da ora in poi vedete il figlio dell'uomo seduto alla destra della potenza e venire sulle nuvole del cielo. Allora, versetto 65, allora il sommo sacerdote si stracciò le vesti dicendo: egli ha bestemmiato, o no? Ok, qua Gesù è accusato di bestemmia, sì o no? Però quando sono davanti a Pilato, lui è accusato di
essere un malfattore, è un bestemmiatore. Però andiamo a vedere qual è la legge, come era punito chi bestemmiava. Andiamo un po' in Levitico. Levitico 24:16. Levitico 24:16. Bestemmia il nome del Signore dovrà essere messo a morte. Tutta la comunità lo dovrà lapidare, sia straniero o nativo del paese, se bestemmia il nome del Signore sarà messo a morte. Ok. Qual è la condanna per qualcuno che bestemmia? Lapidazione, sì o no? Ok. Gesù è accusato di aver bestemmiato, sì o no? Però a loro la lapidazione non basta. Cercano qualcos'altro. Vanno a vedere Pilato per cercare quella cosa. Dicono, allora Pilato è un malfattore. Abbiamo visto che c'è una sostituzione dell'accusa. Perché c'è questa sostituzione? Perché cercavano qualcosa. Andiamo in Deuteronomio 21-23. Leggiamo il perché loro cercano questa cosa. Deuteronomio Il 21-23. suo cadavere non rimarrà tutta la notte subaltero, ma lo seppellirai senza indugio lo stesso giorno, perché il cadavere appeso e maledetto da Dio, e tu non contaminerai la terra che il Signore tuo Dio ti dà come eredità. Loro cercavano la maledizione, volevano che Dio maledisse il suo figlio. A loro la bestemmia, la lapidazione non bastava. Però sappiamo che Satana che c'è dietro, che controlla tutto, cerca che Gesù sia appeso alla croce. Perché vuole che Gesù sia appeso alla croce? Per essere maledetto da suo padre. Perché Satana nella sua ragione non pensava che Dio può andare per l'amore che ha per voi e per me, maledire suo figlio. È per quello che cercava a tutti i costi quella cosa. Avete capito? Ci siamo? Capite? Quanto siamo stati amati? Quindi Gesù alla croce ha preso su di lui la maledizione. È per quello che Pietro dirà in 1 Pietro 2,24, vi leggo per voi, e le ha portato i nostri peccati nel suo corpo sul legno della croce. Ha portato i nostri peccati nel suo corpo. Allora, se dico, quali sono i soldi, sì o no? Se dico, qualcuno ha portato questi, perché se vuoto questo dentro non c'è più niente. Perché se porto questo, sento che c'è un peso. Ma quando Gesù prende su di lui la nostra colpa, le nostre colpe, non è che rimane così alla croce, allora si ha preso i peccati del mondo, l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, e poi niente succede. Non è finzione, non è film, è reale. Quindi lui prende su di me. In settimana, quando stavo meditando su questo culto, ero malato e sentivo in me la febbre. Dicevo, wow, Gesù ha sentito, perché la malattia non viene da Gesù, non viene da Dio, è dal maligno, è dal nemico. Quindi se Gesù ha sentito in sé la mia malattia, ha preso su di sé la mia malattia, allora è per fare in modo che io non la possa più sentire. Lui quindi la sente, non è che lui se la croce e lui dice, allora Dio Padre, fai le tue mani, rimetto il mio spirito, allora è finito, domani, sabato, domenica, allora risuscito. È finito, allora risuscito. No, non è così. Lui prende su di lui la nostra, se prendo questo, pesa, sì o no? Sì, se li prende, quindi sente su di lui, deve prendere, deve
deve anche subire le conseguenze della trasgressione della legge di Dio. Perché se la sposa non si rende conto quanto è stata amata, non potremo amare Dio. Allora diremo, Gesù è morto per te, sì è morto per noi, va bene, passiamo sopra. Però c'è una profondità. Paolo predicava solo la croce, perché Paolo perseguitava i cristiani, perché? Perché lui si aspettava un Gesù, un Messia che sarebbe seduto sul trono di Davide, sì o no? Con la corona, ben vestito. Però lui, quando legge questo, ma come mai Gesù è stato maledetto? Alla croce? No, non è vero. Allora inizia a perseguitare i cristiani. No, non è vero, il vostro Gesù là non è vero, non è Messia. Perché lui lo immaginava meglio. Lui prende su di lui la nostra colpa, lui prende la mia febbre, lui prende tutto. Non ha senso. Quindi quanto siamo stati amati? Vi rendete conto quanto siamo stati amati, fratelli e sorelle? Quanto siamo stati amati? Leggiamo un po' qualche parola della sorella White. Sì, leggiamo. No, vai un po' più avanti. No. Prima. Il primo. Ah, se questo, no, questo. Sto andando solo avanti. Ah, ok, va bene. Allora, lei dice, Satana rivolse contro Gesù le sue tremende tentazioni. Il Salvatore non riusciva a scorgere nulla al di là della tomba. La speranza della sua vittoria sul sepolcro vacillava e non era più sicuro che il suo sacrificio fosse gradito al Padre. Sapendo che il peccato è odioso agli occhi di Dio, temeva che la separazione fosse eterna. Cristo avvertì l'angoscia che ogni peccatore prova quando la misericordia cessa di intercedere in suo favore. Furono la consapevolezza del peccato e della disapprovazione divina a rendere tanto amaro il calice e a spezzare il cuore del Figlio di Dio. Andiamo un po' avanti. No, un'altra citazione. Ma in quel momento, portando sulle spalle il peso del male, non poteva godere della comunione con il... Perché non poteva godere della comunione con il Padre? Perché abbiamo letto in Isaia 59:2, sono i vostri peccati che mettono la separazione fra voi e il vostro... Quindi lui prende su di lui, prima Pietro 2:24 che abbiamo letto, allora lui ha preso il nostro corpo il peccato nel suo corpo. Quindi c'è questa separazione che si crea. Il distacco dal Padre in quell'ora suprema di angoscia straziava il cuore del Salvatore con un dolore che nessun uomo può comprendere pienamente. La sua sofferenza morale era tanto grande da non fargli quasi avvertire quella fisica. E infine, perciò anche Gesù, per santificare il popolo con il suo proprio sangue, soffrì fuori dalla porta della città. Adamo ed Eva furono esclusi dall'Eden per aver trasgredito la legge di Dio. Gesù, il nostro sostituto, doveva essere immolato fuori di Gerusalemme. Egli morì fuori dalla porta, nel luogo in cui venivano giustiziati i delinquenti e gli assassini. Ricche di profondo significato sono le seguenti parole: Cristo ci ha riscattati dalla maledizione della legge, divenendo maledizione per noi. Se la sposa che siamo noi non ci rendiamo conto quanto siamo stati amati, non potremo amare Dio. Perché se trascuriamo la sua parola dove sono nascosti i tesori, le lettere d'amore per noi, sarebbe difficile amare il prossimo, perché in noi non c'è l'amore, non c'è niente di buono, abbiamo bisogno di essere aggrappati alla sorgente per poter amare il prossimo. E per concludere, l'ultima slide, l'ultima. Sì, in fondo.
l'ultima. Quello del santuario. Ecco. Quindi quale Vangelo è completo, fratelli e sorelle? Perché ci sono quelli che predicano fin qua. Predicano, parlano del cortile, parlano dell'altare dei sacrifici, parlano della conca di rame. E ci sono anche quelli che si fermano qua nel luogo santo, parlano della tavola dei pani, no, del candelabro, della tavola dei pani proposizioni, dell'altare dei profumi, e si fermano qua. E ci sono anche altri che, però perché il Vangelo sia completo dobbiamo andare fino al luogo santissimo. Però non possiamo arrivare nel luogo santissimo senza aver attraversato la giustificazione per fede. Perché prima parte corrisponde alla giustificazione per fede, la seconda parte, il luogo santo, la santificazione per fede, e la terza parte, il luogo santissimo, la glorificazione. E Dio vuole che arriviamo alla glorificazione, che possiamo riflettere perfettamente il carattere di Cristo. Quindi noi abbiamo oggi parlato solo dell'altare dei sacrifici per vedere quanto siamo stati amati. Amen? Amen. Amen.